1, 2, 1, tornante sinistro, accenno destro per sinistra 3 più, 20, albiri destra 2, albiri destra 2, 40, stacca tornante destro, accenno destro per subito sinistra 2, 40, destra 5, 20, stacca tornante sinistro, destra 3, 20, sinistra 4, stacca tornante destro, 50, al rosso sinistra 4, lunga lunga, 50, lunga lunga, 50, stacca tornante sinistro, di destra 4, lascia, ritarda tornante destro, di sinistra 2, lascia, 50, ritarda sinistra 3 più, 100 a vista, destra 4, lunga, 50, destra 4, lunga, 50, accenno destro, 80, accenno sinistro, stacca tornante destro, accenno sinistro, stacca tornante destro, bravo, 40, al cancello tornante sinistro, 60, al rail destra 4 più, destra 4 più, per sinistra 4, 40, stacca tornante destro, tornante destro, 20, tornante sinistro, 40, al rovescio destra 2 più, 40, ritarda, sinistra 3, invidio, 80, alla casa destra 3 lunga, 3 lunga, in sinistra 4, 50, al palo destra 4, 20, scolpone, per sinistra 5, 30, addosso destro, 40, sinistra 5, 50, accenno destro, viri destra 3, no, destra 3, no, destra 3, no, per sinistra 3, 20, stacca destra 2, gira, destra 2, gira, 20, sinistra 3, 40, sinistra 2, invidio, per destra 4, in sinistra 4, 80, roccia, destra 4 sudosso, destra 4 sudosso, subito sinistra 2, sinistra 2, per destra 3, in sinistra 3, per ritarda destra 3, in sinistra 5, 30, addosso in sinistra 4, per destra 4, tieni, destra 4, tieni, 40, subito sinistra 2, sinistra 2, destra 3, subito sinistra 2, ritarda destra 3, più, 20, resta 3, più, ritarda, 20, destra 4, in sinistra 3, 30, destra 3, 30, sinistra 4, in destra 4 sudosso, sinistra 3, lascia sporca, 3, lascia sporca, 30, bravissimo, bravo, adesso vediamo cosa dice lui, grazie a tutti